Ero preso dal corteo bianco dei Dossi in salita morbida verso i 4.000, ho protesi a conficcarsi tra gli abecchie di il torrente, sacro ai miei silenzi notturni, quando scorsi a mezza costa la baita dove facciamo l'amore, candido rifugio per un ricordo buono, senti allora la voce dei lari guardiani, dirmi l'estasi di un pensiero beato, l'amore che provo basterà a se stesso per non perderti in eterno, così mi disposi ad espiare solo il rumore impervio del passato, assistendo al tuo canto libero, angelo semplice, senza aspettare domani. Osanna nell'alto dei cieli e pace in terra a chi ha le parole per dire l'amore che non riesce a donare, a chi trova il perdono senza tendere Dio, a chi viene veduto senza il velo di un sogno, sognato in ritardo dai miei sfatti di ieri. Osanna alla tua brama d'andare, al mio pietoso richiamo, fitto come la nebbia in brughiera, al giorno in cui il solco verrà colmato dal miele. Pace in terra al tuo afflato, teso come il bisogno del sole, al rigugito antico della reazione, al mio respiro che dirà dallo strazio per le cose come devono andare.